DIVORZIATA L'unica e sensazionale Poli! Lo rimpiazzeremo con un po' di più obbediente. Capo! Capo! Uno, due, tre, sorpresa! Se Brancalù trova Poli prima di noi, lo darà al macellai, che lo farà a pezzetto. Ne farà salsicce. Dovete aiutarci. Non mi sorprende che il tuo pony sia scappato, visto come tratti i tuoi animali. Però nessuno deve sapere che Poli è qui, d'accordo? Giuri in giure allo sputo? Parti tranquilla, saranno occupati per un bel po'. Mia cara mammina, me ne vado da casa. Lascia fare a me. Conosco bene i dintorni del fiume. Abbiamo comprato dei tolky-wonky. Sì, io la sento, maresciallo! Maggi al dispositivo! Che stai combinando con quella ragazzina? E adesso, ragazzi, tocca a noi! Non ci lasceremo mai più. Allora il intorno di un bel pocit di euro. Nel vero, non ci la dino che è corrijca. A terra a noi!